L'importanza per gli editori della Svizzera italiana di essere presenti a un evento come questo è sicuramente dato dal fatto che quasi tutti hanno comunque una distribuzione nelle librerie italiane e quindi essere qui ci si presenta anche al pubblico oltre che ai librai. La proposta di Casagrande è un romanzo di Céline Zuffray, lei è vallesana, ha 27 anni ed è stata scoperta 2 anni fa da Gallimard, dalla prestigiosa Gallimard. Noi usciamo con la traduzione italiana del suo romanzo. Sauver les meubles, c'est un roman qui parle des meubles qui parfois nous oppriment, de la société de consommation, du marketing, de la solitude contemporaine et de l'envers du décor. Les verres à eau, on les range au-dessus de l'évier. Personne n'a l'idée de les mettre sous les plaques ou sous le four. La place des verres est en hauteur, proche du point d'eau. Dans le même placard, on range souvent les tasses. Quant aux bols, ça dépend des caractères. Certains les placent avec les assiettes, d'autres avec les verres. Mais on ne met pas les bols avec les casseroles. Ça ne se fait pas, ça n'a pas été prévu comme ça. Le rangement est pragmatique, instinctif. Les cuisines équipées ont une place pour chaque chose. Rubettino pubblica prevalentemente saggistica, però da almeno 10 anni si è aperta ad un progetto di una narrativa di qualità. Appunto, in questa nostra ricerca è caduta anche la scelta appunto del romanzo di Fabiandina. Il tempo scorre via ovattato. Sul repiano della credenza ci sono 2 zucchini che ieri sera non c'erano. Sembrano quelli che la Vittorina ha raccolto ieri. Dal soffitto di travi di legno pende una lampadina che manda una luce fioca. Non può essere più di 25 watt. Sotto la sarina c'è la pentola dal coperchio forato. Il tavolino di legno ha un cassetto, lo apro, è vuoto. Mi guarda come per dirmi: cosa credevi di trovarci dentro? Allora, io dovendo leggere a voce alta nelle strutture ospedaliere e anche il circolo dei lettori, sono sempre alla ricerca di nuovi scrittori che possano incuriosire la lettura. E così su Facebook, tra uno scrittore e l'altra, ho visto questo scrittore che scriveva di montagna, ho pensato che potesse essere una cosa un po' diversa dal solito e ho deciso di seguirlo. Lui tra le righe di questo romanzo ci vuole lanciare un messaggio che è questo: in questa vita nostra, questa vita moderna, così frenetica, così materialista, lui ci chiede di lasciare andare i pesi superflui che la società ci attacca. Lui ci chiede di minimizzare, di vivere con l'essenziale, ed è per questo che nel suo cassetto della credenza non c'è niente. La Pozza del Felice, essendosi aggiudicata il premio Schiller, che è il premio più longevo, insomma più ambito degli scrittori e degli autori svizzeri, potrebbe sicuramente aprire la strada a nuove proposte e perché no a romanzi di successo provenienti dal Ticino.